GPS Standard è lieta di presentarvi la soluzione ideale per siti ad alto rischio di intrusione. GPS Plus, utilizzando un microprocessore a tecnologia DSP, distingue il segnale generato dall'attraversamento della zona sensibile rispetto ad altre frequenze, riconoscendo eventuali intrusi. Per l'installazione a due tubi, ogni sensore è in grado di gestire una tratta di lunghezza massima di 100 metri per 3 di larghezza, mentre per l'installazione a quattro tubi, di 100 metri in lunghezza per 6 di larghezza. Nascondendosi sotto ogni tipo di superficie, GPS Plus è totalmente invisibile e quindi insabotabile. La sua flessibilità gli permette di adattarsi a qualunque tipo di installazione e di seguire il contorno e la conformazione di qualsiasi sito. Inoltre, questa tecnologia può essere installata sotto qualunque tipo di pavimentazione o terreno. Intelligente, provvisto di un'alta capacità di apprendimento, il GPS Plus può essere attivato con la presenza di un oggetto sopravvisto, riconoscendo qualsiasi variazione di pressione come tentativo di intrusione. Grazie alla possibilità di tarare la zona sensibile, il sensore del GPS Plus è in grado di rilevare, ma di non segnalare come minaccia, il passaggio di piccoli animali. Il sensore, inoltre, non è perturbato da eventi che accadono in prossimità dell'area sensibile. GPS Plus garantisce il suo funzionamento, resistendo a qualsiasi fenomeno atmosferico o temperatura esterna, ad esempio pioggia battente e nevicate pesanti. Inoltre, attraverso l'integrazione con sistemi di videosorveglianza e mediante l'utilizzo del software di supervisione e controllo SCS, le immagini di pre e post allarme verranno immediatamente inviate all'operatore del centro di controllo. È indifferente che l'intruso attraversi la zona sensibile, correndo, saltando o con qualunque altro tipo di movimento. Oltre 50 multinazionali e numerosi ministeri della difesa hanno scelto GPS Standard. Settore ricerca e sviluppo tra i più avanzati al mondo. Leader nel settore della sicurezza da 40 anni. GPS Standard. Con il vento secchiotti.